siamo in società, ciò che la sfizio di letto, ciascun di noi ha voglia, ma che a dirlo in libertà, chi rischia perché voglia, ma che a dirlo in libertà, chi rischia perché sarà stato il profumo e la fragranza e questa pioggia che rinfresca l'aria tutta invasa da questa esuberanza mi divenne pertanto necessario di soddisfare questa stravaganza nell'albero più che millenario nell'angolo più appartato e solitario. Ogni amante mio e delle mie dame voglia compiacer sol le mie brame senza indugio alcuno nell'intervallo ogni fattura d'uomo si cimenta, cavalier, conte, duca e maresciallo, ma noi siamo anche al fiato, s'allenta, tutto si svuota ed è come sfiancato, perché s'accorge che non m'accontenta, tanto con ogni milor piange e si strema e la voglia mia cresce e non scema. Il mio palafreniere, capendo la natura, pensò senza censura. Noi, tanta cavaliere, hanno fatto sta figura e si è fatto pure sera. E faccio entrare la prova, dice che lui è buono. E stamma stamattina, provate con stallone, ci ha messo la saperina. Tutto si impenna e il sesso si fa grande, mentre io adagiato, dove l'albero si piega, sento arrivarmi dietro il puro sangue, che senza più aspettare sotto le fronde, s'appoggia tutto al tronco e al finitrino. Ed io fui invasa da un tal refrigerio che s'appagò in me ogni brama e desiderio. Se io non fossi stata colta dal violento acquazzone, mai avrei scoperto quale amante esperto le virtù dello stallone. Non so quale alchimia si creò con il ronzino, che non me concubino con cui ebbi a provar pria, è come un agnellino e non soffre gelosia. È chiar che da quel giorno ho trovato io il rimedio, e dal mio carpuedro gli giro sempre intorno. Non posso certo farlo a casa mia, urlerei di certo a squarciagola in un orgasmo pieno di frenesia. Rindolizzo, se straccio nel lenzuolo, per soddisfare questa mia passione mi recherò in qualche scuderia. La chiamerò la mia ipoterapia. Godrò così di piacere senza ritegno, ma per questa mia strana mania si gonfia contro la te con sdegno, per la fiera della baronia perderò di certo il regno per colpa del mio amante, ma per me non è importante, perché ormai del palafreno non ne posso fare a meno.